Un presepio di Walter Gentile, resta Gennaro Sansone. Casarelli sparpagliati, messa con l'albero spuggiato, una carretta sgancherata con la lotta fracassata. E all'ingresso in osteria l'avventore in allegria, messa via il Pucuriello cadere fuori un cartello. E la bella pastorella porta un braccio di Pucuriello. Attaccato al Balconcello, c'è la cagliolo con la uccella. E le maggio picchiariello, dopo il globo e le cammelle, rinde scato dalla moria, porta un'incidenza, mille e ore. Lanza Grotta e Betlemma, o Zambogna e Puffariello, stanno gruppi pastorelli, guattanas e un uccello. L'angiorino picchiariello, attaccato ai funicelli, c'è un botteno ai miei sovieni con il pastello dell'Oriente. San Giuseppe è un giocchiato, con la mamma soccorata, quando vise la Maronna e Gesù Bambino, l'Orma. San Giuseppe è un giocchiato, con la mamma soccorata.